Siamo al supermercato, un fila per pigliar pane. C'è una suora che è lì per far la spesa. C'è uno che è in fila, che la guarda. Stasora è bella, stasora è bella. Stasora sento il sorella di fare. Ma che c'è? Ma che c'è? Senta, sorella, lei è così bella che le volevo chiedere di fare l'amore. Ma come si permette? Sono una suora! Io sono la sposa di Dio! Pah! Gli molla una ciaffata e va via. Che dè? Che dovevo vincere a servir pane? Vede la scena e gli fa Guarda, ti do una cosa. La vuoi trombare, la sora? Eh, dè, la voglio trombare, sì, dè, la voglio trombare, sì. Ma come faccio? Come faccio? Ma dè, come fai? È semplice. La sora, tutti i mercoledì, di notte, va al cimiter a pregare. Dè, ti vesti di bianco. Ti osi tutto. Gli dici che sei Dio e che la vuoi trombare. Se la sposa di Dio, e te la deve dare. Boh, dè, grande, non ce l'avevo pensato, non ce l'avevo pensato. Che dè? Questo dè. Primo giorno utile, chiappa, va al cimitero dove c'è il dito di bianco. E c'è sta sora che è lì che prega. Questo gli fa. Sorella! Sei l'altissimo! Sorella, voglio fare l'amore! Ma, ma, sorella, voglio fare l'amore! Stai, io, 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 io a te non ti posso, dì di no. Però, mettimelo nel culo che voglio rimanere vergine. Almeno quello, almeno quello. Va bene, sorella! Che dè? Bum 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 bum. Se l'angroppa bene. E poi te gli fa. T'ho fregato! E son quello della fila al supermercato. E un sonno d'artissimo. Ci girerà la sorella gli fa. Dè, t'ho fregato anch'io, son quello di aver pane, son mia la sora, eh! Dè, t'ho fregato!